Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, dalla patina d'Allah, sulla pace e misericordia, sotto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sono sempre io, vostro fratello, Isaac Musa. E alhamdulillah, eccoci qua ritornati con proseguimento della nostra serie. Scusate. Alhamdulillah, continuando con la nostra serie, iniziamo un nuovo argomento, ovvero le lettere solari e le lettere lunari. E in questo qua spiegheremo infatti quello che abbiamo già iniziato a parlare durante le analisi delle ayah che abbiamo iniziato a fare delle varie sura. E introducendo, quindi iniziamo già e vediamo cosa sono queste lettere solari e lettere lunari, le loro caratteristiche. Ora, in arabo per dire sole si dice al-shams, al-shams per dire luna si dice al-qamar. Non so se avete notato la differenza, abbiamo detto al-shams e al-qamar. In tutti e due abbiamo sempre l'articolo determinativo al, abbiamo l'articolo determinativo al, questo qua. Però in una, come potete sentire, al-shams come se non abbiamo neanche pronunciato, neanche detto, quindi abbiamo saltato, come vedete, ho messo il salto turno della lettera dell'1, quindi hai Alif dice A, però l'M salta il tuo turno, non è il tuo turno. L'Alif mette la carta salta il turno e si va direttamente al Shams, al Shin. Quindi l'M salta il turno e Shin è felice. Posso, posso giocare e liberarmi di una carta. Quindi al Shams. Invece qua al Qamar, qua l'Alif non c'è la carta salto turno, quindi anche l'Em gioca, anche l'Em va meno una carta, quindi è felice anche lui per arrivare a uno e dire uno e vincere la partita. Ok? Quindi al Shams proprio l'M lo saltiamo, l'M viene saltato, al Shams va direttamente alla lettera successiva. E questo per le lettere che si dicono lettere solari, quindi tutte le lettere che sono solari, il M lo si salta, quindi si va direttamente alla prossima lettera. E la stessa roba, sì, non la stessa roba, ma invece con le lettere lunari pronunciamo anche al. Ora andiamo avanti. Sì, e questo qua è la spiegazione di quello che vi ho appena detto, quindi se abbiamo al, vogliamo la lettera successiva, se è una lettera solare, l'em non lo pronunciamo, lo saltiamo, invece se è una lettera lunare allora pronunciamo anche l'em. E come potete vedere, i sapienti cercano di renderci la vita un po' più semplice per la memorizzazione di queste lettere, quali sono le lettere solari, quali sono le lettere lunari, ok? Ora hanno messo insieme queste lettere qua per formare questa frase, così ripetendolo diventa più facile la memorizzazione. Potete vedere, abbiamo il kho, chi sarà khi. Potete mettere in pausa e cercare di pronunciarlo da solo perché abbiamo già iniziato a fare questo tipo di esercitazioni, quindi inshallah spero che già da ora siete già un buon ritmo, una buona strada nel, nel pronunciare e nel mettere assieme le lettere e riuscire a pronunciarle. Quindi provate pure a mettere pause, io dopo alla fine del video pronuncerò come, come viene pronunciato. Ok, inshallah. Continuiamo, quindi abbiamo il kho, abbiamo il fa, abbiamo il ain, il qa, il ya, il mim, il ha, il alif, ovviamente, il ba, il ghain, poi abbiamo il ha, il jim, il kaf e il wa. Subhanallah, mashallah. Non so perché mi fa questi errori qua, subhanallah, subhanallah. Wow. Ok, guardiamolo così, in questo così è giusto, perché dovete vedere se faccio il coso, mi scombina tutto l'ordine delle lettere, non so perché mi fa così.
però dopo vedremo com'è la vera pronuncia. Oppure, come l'avevo memorizzato io, che ho trovato più semplice per me, in questa maniera qua. Come può dire, cos'è il più semplice? Ok, potete vedere, oltre al ta e il tha, tutte le lettere che abbiamo sono lettere e sono tipo doppie, doppie nel senso che la loro forma di scrittura sono simili. Mentre abbiamo il del, abbiamo il del, che è simile, la forma di scrittura soltanto che abbiamo un puntino, abbiamo il ro, il zein, il ro, za, stessa forma di scrittura soltanto che abbiamo un puntino, il sin e shin, sin non c'ha il puntino, il shin c'ha 3 puntini, il sod, il dod, il sod non c'ha il puntino, ma il dod c'ha il puntino, il to, il do, to non c'è il puntino, do c'è il puntino, dopo abbiamo l'em e il nun, quindi oltre a queste 4 lettere qua, ta, fa, l'em e il nun, tutte queste altre qua, come vedete sono tutte lettere che si scrivono nella stessa maniera, del, ro, zein, sin, shin, so, dod, to, do, tutti fratelli, sono tutti fratelli, quindi abbiamo messo tutti i fratelli insieme, però come potete vedere qua manca Ain e Gain, queste qua sono le eccezioni, i fratelli che fanno da eccezione, però per tutti gli altri fratelli, del, zel, del, vel, ra, zein, sin, shin, so, dod, to, do, sono tutte lettere solari, quindi quando abbiamo lettere solari abbiamo detto che l'emo non lo pronunciamo, quindi abbiamo Ar-Ra, Ar-Rahman, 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 non dici Al-Rahman, dici Ar-Rahman, quindi il lemma lo salti il lemma, Ar-Rahman. Invece qua abbiamo detto Al-Qalb, Al-Qalb, il cuore, Al-Qalb, Al-Kef, Al-Kef, Surat al-Kef, Surat al-Kef, Al-Kef, potete vedere? Ora, per fare un esempio, abbiamo il Surat al-Nasr, ora guardiamo un po', che abbiamo già fatto Surat al-Nasr. Cosa abbiamo? Qul a'udhu bi rabbin nas. Potete vedere qua abbiamo il Hamzat al-Wasl, che serve però se ci fermiamo qua, abbiamo detto Hamzat al-Wasl, se devi iniziare proprio da questa lettera qua, allora pronunci anche il Hamzat al-Wasl, però se non lo pronunci proprio, se fai bi rabbin nas, non c'è bisogno di leggere il Hamzat al-Wasl, quindi sentite bi rabbin nas, quindi il lemo qua, il nun fa parte delle lettere solari, quindi il lemma viene saltato. Quindi oltre a queste qua abbiamo il ta, il tha, il lem e il nun che fanno d'eccezione. E poi tutte le altre, alif, ba, baun, jim, ha, kha, ain, ghain, fa, qaf, kef, mim, wa, ha, ya, tutte lettere lunari. Sì, lunari, quindi io ho trovato più semplice, ve lo condivido perché mi ha aiutato nel memorizzare queste lettere qua, quindi per quello che faccio vedere tutti e due i casi, quello che sono nati sapienti e quello con cui mi sono trovato meglio io, se qualcuno di voi si trova anche lui bene così. Quindi abbiamo Qul a'udhu bi rabbin nas, quindi il nun è una lettera solare, quindi l'em non lo leggiamo. E come vi ho detto, il Corano in sé, se guardate, vi aiuta moltissimo, perché vedete che qua non c'è lo skun, però qua abbiamo lo skun. E qua ti dice che qua, guarda che qua è una lettera solare, quindi l'em non pronunciarlo, quindi non ti mettono neanche lo skun sull'em, quindi dici Birabbin Nas. Invece qua te l'hanno messo, Kul a'udhu Birabbin Nas. Il Corano ti aiuta moltissimo, la scrittura del Corano che abbiamo adesso ti aiuta moltissimo e farti capire la giusta pronunciazione del Tajwid. Qua abbiamo Malikin Nas, anche ancora il Nun, quindi lo saltiamo. Ilahin Nas, il Nun ancora. Min sharril waswasil, sentite waswasil, Khannas, qua abbiamo il Kha, infatti
Infatti il Kho fa parte delle lettere lunari, il Kho, quindi Nasil Khannas, min sharri waswasil Khannas. Ora andiamo avanti, alladhi yuwaswisu fi suduri nas min al-jinnati wan nas. Come potete vedere abbiamo il nas, però qua abbiamo una lettera lunare, min sharri waswasil Khannas. Waswasil Khannas, però tutti gli altri, alladhi yuwaswisu fi suduri nas, vedete? Suduri nas, non c'è suduril nas, ma suduri nas. E questo è il motivo per cui alcune volte nel lem saltiamo il lem, non pronunciamo il lem, e alcune volte come qua pronunciamo il lem. Questo è dovuto per le lettere solari e per le lettere lunari. Come avevo promesso, non vedete che guardavamo un po' com'è la pronuncia, com'è che viene letta. Spero che avete provato, avete messo pausa, avete provato a leggerla da soli, e vediamo. Quindi abbiamo Alif Kisra, I, Bawa Dum Abu, Reino Kisra Re, quindi Ivri, Ivri. Qui abbiamo il Ha fatta Ha, Jim fatta Ja, Kef fatta Ka, quindi Hajaka, quindi Ivri Hajaka. Abbiamo il Wa fatta Wa, quindi Ivri Hajaka Wa. Abbiamo il Kha, quindi il Kisra Khi, Kha Kisra Khi. Abbiamo il Faun Skun, Khif, Wa Khif. Abbiamo il Ain, quindi abbiamo Ivri Hajaka wa Khif. Abbiamo il Ain fatta A, Qaf Kisra Qi, e questa qua è Yao Maddat, diventa Qi. Dopo vediamo, siamo vicini nel vedere quali sono queste lettere del Mad. Abbiamo già parlato, ho già detto 2 parole a riguardo, però ci sarà una lezione soltanto per loro. Quindi Aqi. Abbiamo il Mimo fatta Ma, e questo qua è il Ha. Quindi Aqima. Abbiamo detto che ovviamente anche se avessimo messo una vocale, abbiamo detto che l'ultima lettera, questa vocale non viene pronunciata, viene pronunciata con la skun, quindi Aqima. Quindi vediamo Ivri Hajaka wa Khif Aqima. Ok, inshallah, questa qua è la lezione, il nuovo argomento che abbiamo fatto a modo mio. Quindi io mi sono trovato meglio così, vedendo che tutte le doppie, più che doppie, tutte, come avevo detto, fratelli, quelli che si assomigliano nella forma di scrittura, sono tutte tra di loro, sono tutte tra le lettere solari. Poi abbiamo il Ta, il Tha, il Lem e il Nun, che sono queste eccezioni, quindi basta che impari queste 4 eccezioni e sai che tutte le altre sono lettere solari, tutte le doppie, tranne il Ain e il Rein, dopo sai che tutte le altre sono lettere lunari. Però come abbiamo visto anche nel Corano che c'è questo aiuto qua, potete vedere qua, il Lem c'è lo Skun, quindi che ti dice che questo qua, quello che c'è dopo è una lettera lunare. Invece qua il Lem non c'è lo Skun che ti dice che la lettera che viene dopo è una lettera solare. E alhamdulillah, con questo qua terminiamo questa lezione di oggi. E inshallah, come sempre, se il video vi è utile, lasciate un like. Se c'è qualcosa che volete che introduciamo o che perdiamo un po' di tempo, stiamo un po' di tempo a spiegarlo, fatemelo sapere. E se è la prima volta che venite incontro a queste lezioni qua, questo canale qua, iscrivetevi, perché questo qua sarà la nostra avventura fino a iniziare, come abbiamo detto, anche la lingua araba. Inshallah, io sono lì, in quella strada lì, però adesso ci concentriamo nella lettura del Corano, dato che siamo nel mese del Ramadan, il mese del Corano, il mese in cui si cerca di recitare il Corano il più possibile per aumentare i nostri beni, i doni che Allah subhanahu wa ta'ala ci ha concesso. E quindi con questo è tutto, inshallah vi aspetto
sempre entusiasti nella prossima lezione e quindi da Chiosa, Isaka Musa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.